No, non c'è nessuno No, io ne ho detto male Puglia, mi segui dalla polizia, poi voglio vedere Welcome to Emo, guys Io sono Di Boni, e voi sentite gli astronauti in questo è più grande Che cosa andremo a fare oggi? Col fatto che sono sette mesi che ci conosciamo Mamma mia, che gioia Che schifo, nemmasci Che schifo Ho deciso di fare il mio regalo È fake, non è vero Sarà un prank, dai No, ti ho fatto un regalo che ti dico che costa 179 euro Prova a pensare che cosa costa Che qual è la cosa che costa 179 euro? No Bravo, quella, niente Dovrei andare a prendere il regalo Eh, direi Ma non lo farò Perché non c'è nessun regalo No, non mi dico che non c'è nessun regalo No, non c'è nessun regalo Ma non ci devo volare, dove? No Tiè Chi è? Pronto? Chi è? Nessun Fantastica Vabbè Vabbè, regà Ti suonano un citofono in caso Regà, non veniteci a trovare sotto la casa Comunque, regà Come, non so se molti di voi già hanno capito Ma noi stiamo allestando questa SimoSea House Yas, ma non vi diciamo come sarà Perché è in allestimento Quindi direi che per questo video mettiamo il logo Eh, sta a SimoSea House No, mettiamo il logo della SimoSea House Ok, 3, 2, 1 TAM Quindi regà, questa è la SimoSea House Fateci sapere se vi piace Sì Tieni per me Io così mi sento male Chiudi, chiudi La SESA nel vento Vabbè, non lo so, regà Non lo so, non lo so No, Simo, io mi sto spaventando Aspetta un attimo Ma tu madre, cioè Franci? No, ero io No, non ci sta mai con la macchina Alla scuola forse era tipo Qualcuno è andato a nonno, andiamo a vedere da nonna Reggi un attimo Andiamo a vedere da nonna Non so, comunque non lo so Se ci sta qualcuno qua, io vedo Perché disegni le frecce? La freccia sul muro? Io questa la riprendo, perché fai le frecce? Non posso fare le frecce, io voglio perché per il base Questa è che da mio nonno, posso fare le frecce? Non vuoi perché io? Hai visto che la luce? Bella No, no, no No, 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 no No, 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 no Aspetta, no No, sì No, io mi dico male Si muore No, come la riprende questa? Non dovevi venire a Milano Ma tu sei venuto a Milano? Io sono andato a Milano con sé Guarda, ma che è? Me l'hanno fatto tipo come adesso? No, Simo, io mi sento male No, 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 no Andiamo via No, no, no No, Simo, mi sto senti male No, no, Simo, mi sto senti male, dai No, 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 no No, no, no No, no, no Da, dammi il telefono No, Simo No, Simo, anche qua Cosa? Ma ce l'ho non chiamato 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 Quando ha citofonato Tu hai aperto il cancello No Io spero che abbiamo ripreso tutto, Simo Ok, stai recca Simo ha capito Chi è questo Non dovevi venire a Milano Ce l'ha con me quello? Simo è quello di Andrex e Sergio No, io non c'è No, io mi sento male E cosa? Come si chiama? Lo stalker La con Mr.Kill Quello che si firma Mr.Kill Io perché non ci sono andato a Milano? Cioè veramente sui Te l'avevo detto Deve stare qui tre giorni con me Che tiravamo pure i video Io sono andato a Milano con gli altri No, chiamiamo Sergio Sì, che chiami Sergio L'ha ancora peggio Che Sergio è stato inguagliato Con quello lì E che è venuto qua? Ma quello c'è scritto Non dovevi venire a Milano L'unico che stava a Milano Quando c'era Mojandri Ci ha fatto che c'era Vorrei incorrere là Che lo che stava a succedere Era lui Ok raga Io sono Convolto e sono impaurito Saranno rampenti Io non so che dobbiamo fare No, ma non te per qua Io non mi faccio questi video qua Io vi ho chiamato la polizia Non ci giro intorno quelle lettere La roba Vedi questo qui come No, Timo, questo è peggio Sì Questo fa peggio Sì, peggio Lo storico è malevisto Gli sto combinando a quelle no Sì Gli devo chiamare Sergio Gli devo sentire Sergio Si chiama Sergio Che ancora Fammo peggio Famo Si chiama Sergio Si chiama Sergio Si chiama Sergio Si chiama Sergio Io lo devo dire Sì, si Sì, si Mi chiamo subito la polizia Poi li vede Ciao, i miei pare Raga, io non so che pensavo Dai, chiudi il canno a questo video Beh, raga Non doveva andare così Eh, ciao Tanto Tanto Simo, chi ne do Sì, per venire nervosa Chiudi, ciao Raga, Simone È stato in lato Impauprita Io volevo un attimo Chiudegli il video bene Perché Questo video lo caricheremo comunque Cioè, non Non sappiamo che dobbiamo fare Nel senso Non possiamo chiamare la polizia Non Non lo so Dobbiamo parlarne un attimo Con Sergio e Andrea Io sono un attimo sconvolto Non lo so Perché a Milano è successo Quello che è successo Raga Se ci ripenso Che ancora Il vomito È stato troppo Io ho scattato pure la foto Adesso di là al bagno La metto anche qua Comparirà qua Dovevi venire a Milano No, questo è un pazzo, raga Io sono terrorizzato Credo qua il video Ciao a tutti Ciao a tutti